Ah, che sto? Non è tanto domenica, ma ne andiamo pure acqua, c'è giù. Pronto? Fuori passante. Ah, ero dimenticato oggi il mio compagno. Ma no, e qua non è casa mia qua, sto sognando qua. Guarda, vi trovo sul set di un posto al sole, bellissimo, che bel sonno, bella reprazza. Ok, scusami, allora oggi il mio compagno, va bene, grazie, scusami, ciao, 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 ciao. Oh, che bella. Ah, sto sul set di un posto al sole. Oh, che bello. Oh, che bello. Vabbè. Amici, oggi ho fatto 31 anni, siamo un attimo sul set qui, un posto al sole, la terrazza famosa di Franco Boschki, vi saluto, ciao. Ciao. È stato giorno, ho fatto un semisode, che peccato. E va bene, lo c'è, tipo un bravo andato, vabbè, vai a svegliare, ok. Ok. Grazie a tutti.